Noi non ci stiamo perché la Regione Veneto è d'accordo con gli enti territoriali, quindi non solo con il comune di Comelico Superiore ma di tutta l'area. Questo è fondamentale per far vivere quei territori. Le istituzioni sono compatte, comuni, provincia di Belluno e Regione Veneto hanno fatto ricorso contro i vincoli decisi dal MIBACT per l'area del Comelico e di Auronzo. Il nodo cruciale della vicenda è legato al progetto per il collegamento sciistico fra la Val Comelico, l'Alta Pusteria e le Dolomiti di Sesto, stoppato dalle decisioni ministeriali perché deturperebbe quella che UNESCO nelle sue linee guida definisce buffer zone, e cioè un'area che deve garantire un livello di protezione aggiuntiva ai beni riconosciuti patrimonio mondiale dell'umanità. Perciò, nonostante la task force istituzionale, la situazione non si sblocca. Non si sblocca perché purtroppo a livello governativo, ma soprattutto in termini di sovrintendenza, non vogliono concederci questo impianto. Una follia per gli ambientalisti che reputano strumentale l'aver travisato i documenti ministeriali dove la parola vincoli non sarebbe mai citata, solo un capro espiatorio per problematiche come lo spopolamento che hanno la loro radice altrove, chiosano Mountain Wilderness Italia, Italia Nostra, WWF, Federazione Nazionale Pro Natura, l'IPU e Legambiente. Strumentali saranno loro e gli scenari apocalittici che hanno dipinto, ribatte Caner, che al governo chiede di battere un colpo. Crediamo che questo sia incredibile, è inutile che ci riempiamo la bocca dicendo che bisogna attuare misure per tenere la gente a vivere in montagna e poi quando si chiede un misero collegamento che serve per l'economia non solo turistica ma generale dell'area, abbiamo una persona sola che blocca il tutto, quindi la Regione ha fatto ricorso e ora staremo a vedere, certo che aspettiamo che il governo batta un colpo forte.